eccomi qua adesso mi guardo i miei cartoni animati tranquillo, nessuno mi disturba e non voglio sapere niente di nessuno alziamo un po' il volume eccomi qua adesso so tranquillo c'è Pollan, ma quant'è che non vedevo più Pollan bellissimo divertentissimo sto cartone ma guarda c'è c'è il dio del vino bellissimo quanto mi piace il pollo quant'è che c'è Deus non si sente bene non si sente un cazzo cos'è sto rumore? forca troia non sento un cazzo non lasco a sentire cazzo cos'è sto rumore? che cazzo? che cazzo? ma che cazzo? ma che cazzo? muore! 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 oh